Amore mio, eccoci qua, dentro a quella favola che da bambina sognavi, con indosso l'abito bianco. Ebbene, questo gran giorno è arrivato. Io e te ci siamo scelti fin da subito, sapevamo che eravamo destinati a stare insieme. Ti sposo perché ti amo, in te vedo il mio destino, il mio presente e il mio futuro. Amami sempre così, ma forse anche di più. E quindi, adesso che ti ho davanti, tra l'altro strepitosamente bellissima, prometto di restarti accanto per sempre. Per sempre e per sempre. Ti amo. Cosa succede? Finalmente conosci questa persona, bella, brava, umile, mai sopra le righe, proprio come te, ti ci innamori e a dicembre mi dici, Fabio, la voglio sposare. Cosa migliore non potevi fare? Hai fatto la scelta super giusta. Ti ho visto bimba, ti ho visto donna, ti ho visto mamma di due meravigliosi ragazzi e oggi ti vedo diventare moglie. vi auguro tutto ciò che avete già, perché è oro che scorre tra le vostre mani e abbiatene cura. Ti amo.